Il patatino non lo vuole? Vedi, mi voglio fare una foto Tutto se vuoi? Sto facendo i piumi, non sento il male Se ne so ci fai possibilmente, non dovrei affusare Ma dov'è? Ma dove? Sì, c'è un po' di sale, c'è un po' di sale, c'è un po' di sale. C'è un po' di sale, c'è un po' di sale. C'è un po' di sale, c'è un po' di sale, c'è un po' di sale. C'è un po' di sale, c'è un po' di sale. C'è un po' di sale. C'è un po' di sale. C'è un po' di sale, c'è un po' di sale. E non c'è un po' di sale, c'è un po' di sale, c'è un po' di sale. EMINAll seventy I make this call.